Bella lì, uomini, salutate che poi vi immortalo. Ok, la nostra guida ha mangiato, non si sta struttando, ci ha contato. Yeah, sei vero. Eccolo No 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 Sì, non c'è un po' di più l'impianto è l'impianto Sì, è vero. Non c'è già La pote Uno c'è già Il giusto Pote Il giusto Il giusto Il giusto Il giusto Il giusto Noi, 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 noi. Noi, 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 noi. Noi, no, no, no. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.